della poetessa Gianna Ruzza Franchi, ascoltate Strada senza uscita. Tossicodipendente, un altro ancora, forse 20 anni, è morto stamattina. Per oggi il primo di una lista nera, vittima della droga, l'eroina. Ne ha uccisi tanti e ancora ucciderà finché vi sono uomini di vetro, deboli, vili, senza volontà, che non sapranno mai tornare indietro. Come te che mi ascolti e forse pensi che voglia far della filosofia. Dentro i tuoi occhi, chiari cieli immensi, c'è solo l'ombra della tua ironia. Distruggi la tua vita freddamente, senza rimpianti, senza un'emozione. Ma non la puoi bruciare come niente, come se fosse un pezzo di cartone, perché sai bene dove ti conduce la strada della droga maledetta, la strada del silenzio senza luce, che immagini fantastica, perfetta. Sì. Lo sai bene dove va la strada dei paradisi effimeri, illusori. Ma cosa speri? Cosa vuoi che accada in quei momenti falsi, provvisori, che ti lasciano lacrime soltanto? Piangi, il dolore con il tuo pianto sfoga. È così dolce, non fa male il pianto e non uccide come fa la droga. Guardati intorno, forse ti sta accanto chi come te voleva andare lontano e invano come te ha cercato tanto il calore, la stretta di una mano. Se vuoi, sei in tempo. Supera il cancello che separa la tua dalla sua vita. Lascia per sempre dietro di te il cartello dove vi è scritto strada senza uscita. Dal canto 33 del Paradiso di Dante Alighieri, ascoltate la preghiera di San Bernardo alla Vergine. Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile, alta, più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobiltasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate, e giuso intra i mortali sei di speranza, fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali che qual vol grazie da te non ricorre, sua disianza vol volar sans'ali. La tua benignità non può soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandà precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontà. Dietro l'ossa ascoltate la Battecca del Comanno. C'era una volta un povero barbiere con una moglie tanto mai incitosa che quando gli chiedeva per piacere che gli portasse questa o quella cosa, la sentiva strillare: vattela a piglia, senza nessun riguardo alla famiglia. Negli momenti che era inviperita gli rispondeva a furia di stornelli sui motivi della malavita e spesso gliene uscivano de quelli che dalle fiori indovinavi prima dove finiva il gioco della rima. Magnocco, lo chiamavano così, sopportava la moglie e persuaso che gli ammancasse qualche venerdì, chiudeva un occhio e non faceva caso né manca un giovenotto che intorno lo tradiva in pieno giorno. Una notte però che da un rumore scoprì un pompiere dentro la credenza, disse alla moglie: «E in dove c'hai l'onore? Berta, che hai fatto? Questa è un'indecenza. Io sono un marito, mica sono un pupazzo».
Allora cantò lei, fior de rampazzo, va, disse gnocco, perfida che sei, se la pena che soffro entrasse dentro alla pietra più dura, pure lei risentirebbe tutto il mio tormento. Tu invece te la ridi, te la canti e me fai minchionata tutti quanti. Dopo che per tant'anni t'ho tenuto come la rosa al naso, me fai questo, lo sai che nova c'è? Che te saluto, mi impicco e buonasera. E lesto e presto pigliò una corda, dette un bacio al gatto e uscì da casa come un razzo matto. Arrivato che fu vicino a un bosco, vide una poverella che gli chiese: perché sospiri, gnocco? Io te conosco, tu sei l'uomo più buono del paese, perché c'ha un cuore d'oro e mi ricordo che ogni tanto me davi qualche sordo. Io, dice, sono la nonna delle fate, e siccome le fate all'occasione, con tutto che so femmine, so grate a chi gli ha fatto qualche buona azione, ti insegno un mezzo pratico e sicuro per mettere Berta con le spalle al muro. E che de sta battecca del comanno, se tu moglie pigliasse il sopravvento, prima gliela fai vedere, e fino a quando non capischi che cambia sentimento, gli esce tocchi la schina e, se possibile, dove trovi più spazio disponibile. Gnocco la ringraziò tutto felice, ritornò a casa e volle far la prova. Bussò, gli aprì la moglie. O senti, dice, fammi da cena, sbattemi un par d'ova. E quella principiò: fiore d'erbaccia, se non t'azzitti te le sbatto in faccia. Allora lui con la battecca in mano, come facesse un gioco di prestigio, gli si toccò la schina piano piano e subito s'accorse del prodigio che Berta cambiò viso, cambiò voce, piegò le braccia e se le mise in croce. E disse: sarò buona come il pane, de sto momento non farò più scene, e quando canterò fior de banane sarà per ditte che te voglio bene. E che do un bacio, er bacio er più bel fiore che nasce nel giardino dell'amore. Berta così non fece più la matta, e del resto il fenomeno si spiega. Quella battecca magica era fatta col manico de scopa d'una strega. E un buon tortore, più che la magia, è il mezzo più sicuro che ci sia. Il 10 agosto 1867 fu una data indimenticabile nella vita del poeta Giovanni Pascoli, perché quel giorno suo padre, mentre faceva ritorno a casa dal mercato di Cesena, fu raggiunto al capo da una fucilata che lo uccise. La cavallina che trainava il calesse, quando udì lo sparo, non si diede a una fuga precipitosa, ma riportò a casa lentamente, pietosamente, la salma di Ruggero Pascoli. Incoraggiata da quest'atto di affettuosa pietà e dalle prove di intelligenza date dalla cavallina al padrone ucciso, la madre del poeta, in una notte silenziosa, chiede alla cavallina, che fu l'unica testimone del delitto, il nome dell'assassino che nessuno conosceva, o meglio, che nessuno osava denunziare. E al nome pronunciato dalla madre risponde uno squillante nitrito di terribile conferma. Del poeta Giovanni Pascoli ascoltate La cavalla storna. Nella torre il silenzio era già alto, sussurravano i pioppi del rio Salto, i cavalli normanni alle loro poste frangea la biada col rumor di croste. Là in fondo la cavalla era, selvaggia, nata tra i pini sulla salsa spiaggia, che nelle frogge vede il mar gli spruzzi ancora e gli urli negli orecchi aguzzi. Con su la greppia un gomito da essa era mia madre e le dicea sommessa: oh cavallina, cavallina storna, che portavi colui che non ritorna. Tu capivi il suo cenno, il suo detto. Egli ha lasciato un figlio giovinetto, il primo dotto tra miei figli e figlie, e la sua mano non toccò mai briglie. Tu che ti senti ai fianchi l'uragano, tu dai retta alla sua piccola mano. Tu che hai nel cuor la marina brulla, tu dai retta alla sua voce fanciulla. La cavalla volgea la scarna testa verso mia madre, che dicea più mesta: oh cavallina, cavallina storna, che portavi colui che non ritorna. Lo so che tu l'amavi forte. Con lui c'eri tu sola e la sua morte.
O nata in selve, tra l'ondata e il vento, tu tenesti nel cuore il tuo spavento, sentendo l'asso nella bocca il morso, nel cuor veloce tu premesti il corso. Adagio seguitasti la tua via, perché facessi in pace l'agonia. La scarna lunga testa era d'accanto al dolce viso di mia madre in pianto. Oh cavallina, cavallina storna, che portavi colui che non ritorna. Oh, due parole gli dovei pur dire, e tu capisci, ma non sai ridire. Tu, con le briglie sciolte tra le zampe, con dentro gli occhi il fuoco delle vampe, con negli orecchi l'eco degli scoppi, seguitasti la via tra gli alti pioppi. Lo riportavi tra il morir del sole, perché udissimo noi le sue parole. Stava attenta la lunga testa fiera, mia madre l'abbracciò sulla criniera. Oh cavallina, cavallina storna, portava a casa sua chi non ritorna a me, chi non ritornerà più mai. Tu fosti buona, ma parlar non sai, tu non sai, poverina, altri non osa. Oh, ma tu devi dirmi una cosa. Tu l'hai veduto, l'uomo che l'uccise, esso di qui, nelle pupille fisse. Chi fu? Chi è? Ti voglio dire un nome, e tu facendo, Dio ti insegni come. Ora i cavalli non frangea la piada, dormian sognando il bianco della strada. La paglia non battea con l'unghie vuote, dormian sognando il rullo delle ruote. Mia madre alzò nel gran silenzio un dito, disse un nome: sono alto un nitrito. Perché nella notte di San Lorenzo, 10 agosto, dal cielo cadono tante stelle? Io lo so, risponde il poeta Giovanni Pascoli. Perché il 10 agosto è il giorno anniversario di un orrendo delitto. In quel giorno fu ucciso mio padre a tradimento. E le stelle che cadono sono il gran pianto del cielo sulla terra così piccola e tanto cattiva. Del poeta Giovanni Pascoli, ascoltate, 10 agosto. San Lorenzo, io lo so perché tanto di stelle per l'aria tranquilla arde e cade, perché si gran pianto nel concavo cielo sfavilla. Ritornava una rondine al tetto, l'uccisero, cadde tra spini, e l'aveva nel becco un insetto, la cena dei suoi rondinini. Ora è là come in croce che tende quel verme a quel cielo lontano, e il suo nido è nell'ombra che attende, che pigola sempre più piano. Anche un uomo tornava al suo nido, l'uccisero, disse perdono, e restò negli aperti occhi un grido, portava due bambole in dono. Ora là nella casa romita lo aspettano, aspettano invano, egli immobile, attonito, addita le bambole al cielo lontano. E tu, cielo, dall'alto dei mondi sereni, infinito, immortale, oh, d'un pianto di stelle lo inondi quest'atomo opaco del male. Dietro Lussa, ascoltate, 6.000 anni fa. Il Dio fece un'inchiesta il primo giorno per vedere come stavano le cose. Che sia fatta la luce. E gli rispose l'eco del voto che ci aveva intorno. In fondo al cielo subito spuntorno le prime nuvolette luminose. Che vide allora, vide un guazzabuglio, un intruglio, un pasticcio, un fricandò de cielo, de terra e de mare. Tanto che disse un angelo, mi pare che mi son messo in un gran brutto impiccio, mi son messo in un gran brutto affare. Ma poi cominciò subito il lavoro, spartì la roba, accese il sole e fece la luna nuova con le stelle d'oro. E piante, e pesci, e bestie d'ogni genere. Gli usciva tutto quanto per prodigio come sorte la roba del cappello d'uno che fa i giochi di prestigio. Perché pensava
gli veniva fatto. Ideava un uccello, ecco l'uccello. Voleva un gatto, gnao, nasceva un gatto. Ma appena si trattò di fare il cristiano, e che gli ci volle la materia prima, hanno pigliato la fanga in un pantano. E allora formò l'uomo, gli dette moglie, e quello che è più peggio, gli combinò l'inghippo da quel pomo. Per sto fatto il serpente, che sapeva il maneggio, si prestò gentilmente. Quando Dio se n'è accorso, immaginate la scena che ci fu. Dice: ma come? Dopo che ti do un monno, dopo che ti do un nome, mi diventi il nemico per una svogliatura che non dico. Per penitenza te guadagnerai il pane col sudore della fronte, dove ogni ruga porterà l'impronte del peccato che hai fatto, e morirai. E a te, disse alla moglie, giacché non sei rimasta sulla tua, farai la serva all'uomo, e per via sua partorirai i figli con le doglie. E adesso a lei, sgrullatevi le foglie e andate a far friggere tutte e due. Dato sto dispiacere, era destino che ci avesse una brutta gravidanza. Eva difatti partorì Caino. Dopo gli nacque Abele, il resto voi lo sapete benissimo da voi. Un giorno, in una brutta circostanza, Caino, nel passare della foresta, trovò il fratello e gli spaccò la testa. E così cominciò la fratellanza. Del poeta Elio Santucci, ascoltate, è risorto, con dolce suon che l'aere molce e lieto annuncia in vento, 10, 20, 100 bronzee campane, scende le valle e i monti accende, e un fremito d'amor scuote ogni cuore, e al Cristo trafitto, Redentore invitto, leva il mondo e il pensier, e con ardor sincero gli innalza di lode canto ed amando gode. Del poeta Pietro Bertuccelli, ascoltate Resurrezione. Risorge e rimira lo sguardo, ritrova le gemme lucenti dei fiori, le siepi più dense, più vive, aulenti, selciati, stellati di bianche corolle, di mammole azzurre radianti, tappeti più morbidi prati. Risorge più libero e vivo il sole, di vita fecondo, le musiche ignote dell'aria han trame armoniose, fuggenti, bisbigli sommessi di augelli echeggiano nei regni sospesi, richiami in sordina, frementi. Risorge dal breve letargo del chiuso sepolcro di pietra Gesù nel divino splendore, avvinto e tacito e solo nel greve silenzio notturno ha infranto l'avello. Solenne si innalza nel fulgido volo. Risorge più vasto l'annunzio radioso dell'alta promessa, qual premio di fede e d'amore, l'ingresso alla vita del regno più giusto, più cheto, più puro, uguale per tutte le genti di razza, di censo e d'ingegno. Risorge più grande il bisogno nel gorgo oscillante attuale dell'alto intervento divino. Ovunque la pace minata, oppressa da fatui miraggi che rendono dura ed incerta la vita così tormentata. Tu solo che hai vinto la morte puoi trarci l'incubo che opprime in quest'ora d'umana follia che nulla risponde al verace. Le mani che i chiodi han forato distendi sul mondo in angoscia e fa che non muoia la pace. La Madonna è stata colei che ha avuto la gioia di vedere il figlio risorto, ma è stata anche colei che ha avuto il dolore di vedere la passione e la morte di Gesù Cristo. Ed è proprio alla Madonna addolorata che è dedicata questa poesia in vernacolo napoletano di Michele Galdieri, Madonna abbandonata. Madonna è sta chisella abbandonata, senza nuciore o una cannella annanza, senza diadema, senza nu brillante, senza nu file perle, senza niente.
Madonna mia, Madonna addolorata, vestuta i lutto, qua mantiglia nera. Quo fazzoletto in te manelle e cera, Madonna malinconica, pezzente. Tu pare, mamma mia resuscitata. Non a Madonna, ecca perciò mi piglio l'ardire e te parlà con manu figlio, no figlio malamente, come all'ate. No figlio che parla con una mamma sconsolata, che in fronte porta scritto ogni tormento, come tu porti in tasto cuore argente sti sette spade, sette stilettate, sette dolore. E per Gesù innocente, po' figlio tuo che ho santo e tutte sante, e io birbante de birbante, quante volte t'aggio pugnalate, quante volte tutta questa gente che chi non sape che ho timore Dio, con lo stesso sangue freddo che tenghia, senza tremmate da una cortellata. Ma come, se può accidere una mamma? Eh sì, mo se fa questo è pure peggio. Madonna mia, qualunque sacrilegio, come se niente fosse oggi si fa. Ma che sarà? Che re, come si chiama sta malattia che ci ha distrutto il cuore, se non sapimmo più che era l'amore, che era la speranza, la fede, la carità? Tu solo puoi sapere sta malattia, sta morte che ci accide, ad inti a fora, tu sola, tu che sei una speranza ancora, tu un cuore nuovo, un pietto, ciò può da. Pigliaci in braccio a te, Madonna mia, pigliaci in braccio, piglia in braccio sto mondo malamente, dacci un altro cuore, nata mente, dacci la paura di Dio, dacci la pietà. Perdonaci stamane, si t'affonna di sto cuore nata curtellata. Madonna mia, mille volte pugnalata, pigliaci in braccio, e chi non ce la sa, e cantaci a così. La nonna nonna, faccia dormire di sti braccia sante, facci tornare guaglione per istante, e chi non c'ente poi, faccia scietà. Del poeta Giosuè Carducci ascoltate Davanti San Guido. I cipressi che volgheri alti e schietti van da San Guido in duplice filar, quasi in corsa giganti giovinetti mi balzarono incontro e mi guardar, mi riconobbero. Bentorni omai. Bisbigliarono per me col capo chino. Perché non scendi? Perché non ristai? Fresca è la sera e a te noto il cammino. Oh, siediti alle nostre ombre odorate, ove soffia dal mare il maestrale. Ira non ti serbiam delle sassate tue d'una volta, oh, non facea già male. Nidi portiamo ancor di rosignoli, te perché fuggi rapido così? Le passere la sera intreccia voli a noi d'intorno ancora, oh, resta qui. Bei cipressetti miei, fedeli amici di un tempo migliore. Oh, di che cuor con voi mi resterei, guardando io rispondeva, oh, di che cuore. Ma cipressetti miei, lasciatemi dire, or non è più quel tempo e quell'età. Se voi sapeste, via, non fo per dire, ma oggi sono una celebrità. E so leggere di greco e di latino, e scrivo e ho molte altre virtù. Non son più cipressetti un birichino, e sassi in specie non ne tiro più, e massime alle piante. Un mormorio per i dubitanti vertici ondeggiò, e il dì cadente con un ghigno pio tra i verdi cupi il rosio brillò. Intesi allora che i cipressi e il sole una gentil pietade avean di me, e presto il mormorio si fe parole. Bello sappiamo, un povero uomo tu sei, bello sappiamo, e il vento ce lo disse, che rapisce degli uomini sospir, come dentro al tuo petto eterne risse ardo, che tu ne sai, né puoi lenir. Alle guerce a noi, qui puoi contare l'umana tua tristezza e il vostro duol. Vedi come pacato e azzurro il mare, come ridente a lui discende il sol. E come questo caso pien di voli, come allegro de passo il garrire. A notte canteranno i rosignoli. Rimani, e re fantasmi,
Oh, non seguire i re fantasmi che da fondi neri dei cuori vostri battuti dal pensiero guizzano come dai vostri cimiteri putride fiamme innanzi al passegger. Rimanti, e noi dimani a mezzo il giorno che delle grandi querce all'ombra stan annusando i cavalli e intorno tutto silenzio nell'ardente pian. Ti canteremo noi cipressi cori che vanno eterni tra la terra e il cielo. Da quegli olmi le ninfe usciran fuori te ventilando col loro bianco vel. E Pan, l'Eterno che sull'almarture a quell'ore ne pian solingo va, il dissidio mortal delle tue cure nella diva armonia sommergerà. Ed io, lontano, oltre Appennino, aspetta la Titti, rispondea. Lasciatemi ire. E la Titti, come una passeretta, ma non ha penne per il suo vestire, e mangia altro che bacche di cipresso. Né io sono per anche un manzoniano che tiri quattro paghi per il lesso. Addio, cipressi. Addio, dolce mio piano. Che vuoi che diciam dunque al cimitero dove la nonna tua sepolta sta? E fuggiano, e pareano un corteo nero che brontolando in fretta va. Di cima al poggio, allora, dal cimitero, giù dei cipressi per la verde via, alta, solenne, vestita di nero, parvemi riveder nonna Lucia, la signora Lucia, dalla cui bocca tra l'ondeggiar dei candidi capelli la favella toscana che si sciocca nel manzonismo degli stenterelli, canora discendea col mesto accento della Versilia che nel cuor mi sta come d'un sirventese del 300 piena di forza e di soavità. Oh nonna, De, com'era bella quando ero bimbo, ditemela ancora, ditela a quest'om savio la novella di lei che cerca il suo perduto amore. 7 paia di scarpe ho consumato di tutto ferro per te ritrovare, 7 verghe di ferro logorato per appoggiarmi nel fatale andare, 7 fiasche di lacrime ho colmate, 7 lunghi anni di lacrime amare. Tu dormi alle mie grida disperate e il gallo canta e non ti vuoi svegliare. Deh, com'è bella, o nonna, e come vera è la novella ancor. Proprio così è quello che cercai mattina e sera tanti e tanti anni invano e forse qui, sotto questi cipressi, ove non spero, ove non penso di posarmi più. Forse, nonna, è nel vostro cimitero, tra quegli altri cipressi, ermo lassù. Ansimando fuggì alla vaporiera mentre io così piangeva entro il mio cuore e di polletri una leggiadra schiera annitrendo correa lieta al rumore. Ma un asino un bigio masticando un cardo rosso e turchino non si scomodò. Tutto quel chiasso è non degno d'un guardo e a brucà serio e lento seguitò. Di Stefano De Rosa, in dialetto romanesco, ascoltate gli sfoghi di uno che ci piace il vino. Vino, vinello mio, non sei più quello che ristorava il cuore, manca a dirlo che ci mannavi in estasi la gente, che eri un tesoro e mo non vale niente. Santa pupa mia bella, vieci a trovare per vedere meglio come ci troviamo. Una volta per bigliacci in Atropea, con un baiocco ci avevi pure il resto. Mo ci vanno gli scudi e stai a digiuno. E poi lo sai che è una vergogna, sti boiacci di osti, tutti quanti, per non vederci subito intoppati, ci portano le litri battezzati. E fatti, se non sbaglio, col bastone, così ci passi pure da frescone. Te voglio dire una cosa, senza offesa, eh? Ma insomma, tu ci sei o non ci sei? Sei la nostra patrona o una comparsa? È fatta rispettare una buona volta, mannaggia la paletta, e ora definiamola, mi pare, eh? Mi sono stufato di vedere sta farsa. A sti puzzoni, dagli una lezione da quelle date proprio a comunione. Non parliamo del vino genuino, di quello benedetto dei castelli, mo di quel vino c'è rimasto il nome. Le castelle li fa la fantasia, quando mannamo giusta bella porcheria.
Dunque, che vi dicevo? Ecco, beh, o trovo. Prima però di tirar fuori il rospo, mi tocca di bagnarci un po' che è gargarozzo, che a forza di parlare mi si è asciuttato. Un'altra foglietta qua di gran carriera, ma raccomando a voi, Sor Santarello, è il meglio degli osti, cocco bello, non carcamola addosso, se capimo, ho voglia di scolarla a garganella e dopo va riconto una storiella. Mo sentirete quello che successe al tempo di Nerone, salvo ognuno, quando a tutti i sudditi romani gli venne in mente da diventare cristiani. Sto boia di Nerone, per sto fatto, non sapendo che santo arrivortasse, chiamò la corte a gran compreto e disse: «Si può sapere da voi che mi succede? Perché faccio il Nerone se la gente mi diventa cristiana come niente? Voglio vederci chiara sta faccenda, perciò se la pallaccia resta a cuore, storrebbo se va sciorto in su due piedi e al massimo nel tempo d'un pardone. Se fece più Nerone che era prima, mannò alle berbe un sacco di cristiani, ma leva mano, va. Non ci poteva, sta razza come funghi che cresceva. Una volta in comitiva con l'amichi, a niente a fare un giretto ai castelli. L'oste, con una paura indiavolata, nel vedere il personaggio del cartello, gli caccia il vino meglio che ci aveva. Nerone, con una sete un po' arretrata, se scola paro paro il caratello, che vuoi vedere? La pelle messa a griccia. Quel vino santo, buono e benedetto, gli fece quasi subito l'effetto. Mi pare di vederlo, sto Nerone. De botto ha diventato un pacioccone. Più meglio d'un pretozzo slatinava. Fratello tutti quanti li chiamava. Nel mentre prima, posti uno squartallo, te mannava le berbe se ci acciaccava un callo. È più furbo di tutti li presenti, così pensò mangiandosi la foglia. Se non smettete bene oggi sto boia, ci diventa cristiano pure lui. Con accidenti agli mortelli sui e dopo in posizione di saluto e il braccio steso con la palma in basso e il tono di trionfo nella voce gli tira fuori sta sentenza atroce sperando d'aver certo qualche aiuto. Ave Nerone, o trovo e non me sbaglio, vedo la spiegazione che cercate perché la gente ve se fa cristiana, che è come un tarlo che ci avete in testa. Me c'è vorsuta certo gran fatica per sciogliere sto busille e so sicuro d'aver qualche regalo, ce lo giuro. Per come il vostro genio è più che certo, per cui non ci sarà chi non ci crede, a sta gente ci abbasta una bevuta per farsi accenno al cuore una gran fede. La colpa di sto fatto, manco a dillo, ce l'ha soltanto il vino dei castelli, che è troppo buono, è troppo genuino, ma non ce l'ho con mezzo bicchierino. Tonò Nerone, bravo, ma tu dici che è vero, parli meglio di un libro che è stampato, ci avrai la ricompensa detto fatto che merita il servizio che mai fatto. Rivolto all'oste, tutto indemoniato, fece ste ditto che è una puzzonata. Sto vino che vi ho fatto solo d'uva, deve da piglia subito un gran volo che non si trovi più un bicchiere solo. Sti boia fecero tutto a puntino, senza farselo di per un'altra volta. Battezzorno sto vino a perfezione, ci fecero uno studio sopra il fino e per colpa di sta gran faccia storta non si può bere più un bicchiere di vino. Avete inteso? Sì, che bella roba, eh? Ma che vuoi fare? Ormai ci ho fatto il callo e ogni volta che penso a sto fattaccio mi verrebbe di piagne e invece rido. E mannà giù, meglio la passione, ci bevo sopra e buonanotte a secchio. Un'altra foglietta però che si attravecchio, eh?